Teatro alle Scale di Porchiano presenta a distanza, in prima mondiale assoluta, ad un secolo e mezzo dall'autografo Codice Pi, il tema esemplare di Angelo Pi, il poetino. Frugando l'ignoto tesoro del Codice Pi, c'era bene da aspettarsi che con la corona di spine ci si trovasse anche la croce di Gesù. Ma l'evento nudo e crudo della crocefissione qui si svolge solamente per due strofe su 18. Ancor diversamente dal piccolo poema, qui i peccatori non sono assimilati agli storici aguzzini di Gesù. Neppure si prospetta una giustizia apocalittica alla vivace schiera dei peccatori vari. Quali? Insaziabili avari, disonesti mercanti, male femmine, ladri di bestiame e di raccolti, osti annacquatori, frodolenti mugnai, ingiusti tassatori ed ulteriori ceti dominanti, incluso il clero ipocrita, e poi la bassa gente in generale. Per tutti quanti la croce è micidiale, qui ed ora, come un tremendo totem di cui si ometta la venerazione, anzi, la vera e propria adorazione. Quale segno metafisico di ordine cosmico ed insieme morale, la croce è veneranda nei suoi vari esempi fisici. Quale crocetta della catenina al collo, croce posta alle pareti di casa e di bottega, o puramente accennata addosso con il gestuale segno della croce. Oggi il tema della croce sarà meno convincente che ai tempi del poetino o di Jacopone e Dante, ma ne resta indubbiamente tanta splendida poesia. Poesia qui resa in versi sonanti eppure ermetici, ma il poeta contadino ha facoltà di improvvisare per tenersi in equilibrio sul filo delle rime. Poi, come disse il Cav. G.B. Marino, è del poeta alfin la meraviglia. Chi non sa far stupir, vada alla striglia. Si può però spiegare qualche verso. In questo titolo, tema esemplare, c'è un termine tecnico della retorica predicatoria. Il poetino non è prete né frate, ma meglio ancora è apostolo, come vedremo in strofa 7. La croce in tre è composta non da due, ma quattro legni, nobili e odorosi, come fosse una rosa dei venti, di orientamento mondiale e mondano. Qui poi le parti lindate di Gesù, sacro pegno di riscatto, sarebbero inchiodate come per lindiera o ringhiera in ferro e saldate o incastonate come preziosa gemma sui sacrosanti legni della croce. In quattro i tre sassi marmorini sono il trimonte, posto a base delle croci, simbolo sacro della Trinità divina, eppur marchio empio del Monte dei Paschi. In sei la cervocia, più che cervogia o birra, è pessima bevanda. Di settima,
La musa del poetino è indubbiamente la Madonna, che lo ispiri come apostolo o pescatore di uomini, secondo Matteo e Marco. La vera seda, in nove, potrebbe essere in prosa la vera sede dei falsi tesori. In dieci, universali e tutti quanti. In undici, le lavoratrici del vizio si tolgono pur di dosso la catenina al collo con la croce. Così vanno incatenate e avvinte dal demonio. In dodici, ai ladri notturni appare di campagna un'ombra atroce, che è indubbiamente il diavolo, e ci si fanno invano il segno della croce. In tredici, gli osti disonesti sono ubriacati mezzi, ovvero fradici, completamente, mentre si fanno invano il segno della croce. In quattordici, i mugnai, per economizzare, danno un ritmo indiavolato a quei congegni del vano carceraio nel mulino. Così, come pestassero pepe nel mortaio, si rovina la farina e di conseguenza i popoli. Può darsi inoltre pure che il mugnaio appesantisca il macinato con polvere di marmo. In diciotto, gli orator sono gli oranti di professione, i preti e frati, insomma, le cui tenute sono pur fondiarie nel terreno patrimonio della Chiesa. Per altri passi incerti, appoggiatevi sull'agile libretto. Ora udite, se potete, e dopo, se vorrete, canterete. Spero meglio. Tema esemplare della Santa Croce. Tutto l'oro e l'argento che è nel mondo, con tutte le sue gemme e suoi metalli, sono mari di cifre senza fondo, l'algebra stessa non può numerarli. Sono cose grandi, ma pur io rispondo che sono l'autor dei nostri falli. Ma la croce di Cristo è ver tesoro, che val più delle gemme, argento e oro. I cieli, gli elementi di natura, sono altri tesori immensi e grandi, piacenti al gran fattor della fattura e precreati con i suoi comandi. Ma la croce di Dio, sagrata e pura, tesoro dei tesori più umilandi, colui che la portò fu capitano, origine del popolo cristiano. La croce fatta d'oloroso legno, con quattro nobili piante unite insieme, forma dei quattro venti, tal disegno, divisator delle regioni estreme, ove stese le braccia il sacro pegno, eran lindate le parti supreme, sicché saldato il nobile lavoro superava in valore ogni tesoro. Inalberata sul Calvario monte, coniugata in tre sassi marmorini, aveva la luce delle luci in fronte, di membri santi, nobili e divini. Ma rimembrando le sventure lonte, che il Dio figura per voler divini, ci dà buon segno di futura pace per tutto il mondo incredulo e fallace. Sulle spalle portò la Gesù Cristo, e con essa più volte cadde a terra. Paziente si rizzava, ansante misto, la croce bacia e con sue man l'afferra.
la stringe al seno con amor provvisto, nunzia di pace, nemica di guerra, piange nel cuore, vertice d'amore, la porta al monte colmo di dolore. E qual premio gli avevano preparato, a fronte del patir, del faticare, da fame e sete, era lacerato, e nessuno lo volle ristorare. Sol con aceto e fiele fu saziato, infame cervocia per dissetare, un uom ch'ha sete dell'anima nostra, così la carità gli si dimostra. O cieca umanità, la croce è pia, tesoro degli giusti e dei beati. Fagli onore, mia musa, in poesia, fa che tutti da lei siamo chiamati. Dai vento alla mia vela e solca via la navicella di cotal trattati, acciò possa far pesca generale a gloria della croce criminale. L'avaro è quello che rovina il mondo, non vuol la croce, pur forma la croce, benché la borre come mostro immondo. L'avaro all'uman genere gli nuoce, guerra è mortale e mare senza fondo, avidità lupina ma veloce, che rinunzia di Cristo il bel tesoro per farsi schiavo dell'argento e oro. Tutti i trafficanti sorti al mondo si sono dati all'avarizia in preda, bramosi di trovar tesori in fondo della sua avidità la vera seda. Bestembiano la croce e con profondo pensier si danno a mille vizi in preda, ma la croce li affligge a danno loro, nemica d'ogni avido tesoro. Gli nemici di Cristo universali, nel veder della croce la presenza, gli sopprende nel cor gli interni mali, e tutti li conturba con temenza. Arrabbiano e bestemmiano i reali, nomi della divina provvidenza, l'irrodeltarlo dell'uman delirio, e la croce gli serve per martirio. Le femmine nei vizi laboriate non vogliono tener la croce al collo, dal demone convinte e catenate, perché di loro non è ancor satollo. Abbracciate la croce, o svergognate, che della purità vero rampollo, adoratela come imperatrice del vostro stato misero infelice. O usurpatori rozzi di campagna, se vedete rubando l'ombra atroce, il sangue nelle vene vi si stagna, e il segno fate della santa croce, ma non vi può salvar da ria magagna, né vi reca alcun ben assai vi nuoce. Meditate di cuore questo segno, che di rubar vi sparirà il disegno. O voi ostieri che per far quattrini il buon vino con acqua mascherate, ma da ricchi cambiate in poverini, e al fin dell'anno il capo vi grattate, fate alla croce santa pochi inchini, e mezzo ubriacati vi segnate, ma il tesoro che a voi per acqua venne, per acqua volerà. Senza ali e penne. O voi mugnai che per far farina tenete il diavol dentro il carceraio, pregate il contator sera e mattina che vi cavi le cifre meno gaio, pestate il sasso con la martellina come si pesta il pepe nel mortaio, lo fate urtare qual veloce vento. E rovinate i popoli e il frumento. Deh per pietà
vi dica a tutti quanti che tenete davanti la crocetta, se no degli mulini in tutti i canti a braccia aperte il diavolo v'aspetta. A modo vostro non andiam più avanti, il cielo e la terra gridano vendetta. La croce dunque sia vostro tesoro, arte e sapienza d'ogni buon lavoro. Per voi, dipartitori delle tasse, necessita ch'io faccia prevenzione. Prima d'impor l'imposizione a masse, fate già generale confessione. Imparate a distinguere la classe di piccola e di grande associazione, e giusto segno dell'avere fate, a ciò che qualchedun non stroppiate. O imperatori, principi e monarchi, non lasciate di Cristo il bel tesoro, che d'ogni ben voluto vi fa parchi e vi rende propizio ogni lavoro. Duchi, conti, marchesi ed altri carchi, di dignità, di gentilezza e d'oro, cavalieri, signori e bassa gente, adoriamo la croce santamente. Anche voi, orator di Chiesa Santa, non trascurate di adorar la croce, d'ogni vostra tenuta è vera pianta, pianta fondiaria dell'eterna voce, fortezza inespugnabile che vanta vincere il mondo e tenutaria e soce d'un uomo Dio, pianta fiorente frutto che sazierà la fame al mondo tutto. Così cantò quasi Angelo Pi, detto il poetino.